Weekend Dance, Weekend Dance sempre e comunque, però con intelligenza Un grande saluto con Dance da Simona Tagli Weekend Dance, andate a ballare, ciao Ciao a tutti gli amici di Weekend Dance Un saluto agli amici di Weekend Dance, un bacio Weekend Dance, un saluto a onei Weekend Dance Ciao amici di Weekend Dance, grazie mille, presto Un saluto a Weekend Dance, un bacio Ciao da Carmen Consoli, ciao Ciao amici di Weekend Dance Un saluto a tutti gli amici di Weekend Dance Ciao Weekend Dance Un saluto a tutti i ragazzi di Weekend Dance e agli telespettatori Weekend Dance Ciao Weekend Dance Saluto a tutti gli amici di Weekend Dance Ciao a tutti i guardatori di Weekend Dance Weekend Dance Un saluto a Weekend Dance Weekend Dance Ciao Weekend Dance Tu che vieni dall'arte drammatica Che ci hai abituato alla tua comicità Perché primissimo piano La sua faccia è straordinariamente comica Ci manchi molto nel piccolo schermo Perché questa scena? No io vado a tratti Anche perché insomma io non ho tutta questa fantasia Io sono già avuto molto Sono molto felice Non la voglio più sto Davide Non so se ci manchi i cazzieri sto Davide No io nemmeno più Ma che cazzieri sto Davide Donatello? Ma che cos'è? Boh non lo so Ma a parte che non me lo danno a me Sei un evergreen La tua età non è sempre Fino a quando reggo ragazzi Fino a quando reggo Che emozione nel calcare questa passarella del Davide Donatello 2010? Questo è il nostro cinema Per cui una grande emozione Io vivo in Italia Io lavoro in Italia E mi piace il cinema italiano Se mi dai del tu sto più contento No mai per rispetto devo dare Anche se sono napoletano Non rispettare loro Ti do il tu vabbè Beautiful Sei bello Viva il cinema Come stai? Molto bene Molto bene L'Italia è il tuo secondo paese? Sono italiano ora Ti divertirai questa sera Davide Donatello? Sì sì No scusa Ma come parla? Io parlo benissimo Ma lei sta Ma lei sta Benissimo è cambiato Non è che lo dico io Lo sanno tutti Ma lei sta Un saluto a Weekend Dance da Elisabetta che è bellissima e da Alessandro un po' meno. E ci crede? Ti mi piace? Alessandro, cosa vuol dire Weekend Dance? Noi possiamo andare. No, no, no! No, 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 no! Canon, say hello Weekend Dance. Hey, what's up, how are you? È la coppia dell'estate questa. Ma no, siamo la coppia più brutta del mondo e ci dispiace per gli altri. Appena hai l'occasione, saluto Massardo. Allora, ragazzi, Weekend Dance, c'è una canzone, Weekend Dance, un saluto, un bacio, novas, novas, piccoli piccoli piccoli, piccoli piccoli, piccoli o il log, eh? Weekend Dance, andate in discoteca, io non posso purtroppo. Un caro saluto agli amici di Weekend Dance, un caro affettuoso, arrivederci a presto a tutti. Sì, ass! Prontissimi, le telecamere di Weekend Dance, stadio Arecchi e Salerno, comincia il live di Liga Bue. Noi ci siamo. Liga, complimenti Napoli, l'emozione. Napoli è sempre una gran bella città. Un saluto agli amici di Weekend Dance che ci guardano. Un saluto a tutti, ciao. Ciao, ciao. Weekend Dance, a tutti, ciao. Grazie. A che lo lascio questo? Grazie. Fami respirare solo un attimo di pace, sono solo la natura che c'è, voglio me, ma io sono a caffè che non è più caldo, è la teglia, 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 è la teglia. Capire il mondo dentro me oggi pensi che sogna a terra e chiuno non ne ha perché tempo di volare non è più caldo. Elisa, un tuo personale saluto agli amici di Weekend Dance che ci guardano. Ok, un saluto agli amici di Weekend Dance, I can't dance. In bocca al lupo per il tour in tutta Italia, grazie. Grazie, ciao. Grazie, ciao. Sì, Weekend Dance, we can dance from Jamiro Quay. Ok, bello. Cosa vuoi dire a tutti i bambini e le bambine della Campania e d'Italia? Prima di tutto Napoli, grazie, perché è stato un cominciò del tour. Fantastico, bello. Dopo posso dire tantissime cose, però in realtà soprattutto grazie, perché senza voi non si potrebbe fare tutto questo. Un saluto enorme per le ragazze di Weekend Dance. Thank you so much. Ci vediamo pronto. Ciao. Monto di patti. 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 Grazie.